Lezione 1. Dramma in aula. Buon pomeriggio, Anna. Posso chiederti qualcosa sul sistema legale? Assolutamente. Sarei felice di aiutarti se posso. Cosa ti passa per la testa? Beh, ho seguito questa causa civile nei notiziari e sono un po' confuso sull'onere della prova. Ah, capisco. In una causa civile, l'onere della prova è inferiore rispetto a un procedimento penale. Davvero? Pensavo che dovesse essere provato oltre ogni ragionevole dubbio in tutti i procedimenti legali. Non proprio. In un processo civile, l'attore deve dimostrare la propria tesi solo con una preponderanza delle prove. Preponderanza delle prove? Puoi spiegarlo un po' meglio? Certo, essenzialmente il querelante deve dimostrare che la sua versione dei fatti è molto probabilmente vera che no. Ok, credo di aver capito. Quindi il cliente non deve essere dimostrato colpevole oltre ogni ragionevole dubbio? Esattamente. Lo standard è molto più basso in una causa civile rispetto a un processo penale. Affascinante. Non avevo capito che ci fosse una differenza così grande. Grazie per il chiarimento, Anna. Nessun problema. Sono felice di aver potuto aiutare a spiegare la distinzione. Fatemi sapere se avete altre domande legali. Lo farà. È stato davvero perspicace. Apprezzo che tu abbia dedicato del tempo per spiegarmelo. Lezione 2. I segreti del viaggio di shopping. Ehi, Anna, posso farti una domanda? Certo, cosa ti passa per la testa? Beh, sto programmando una gita al centro commerciale con la mia famiglia e volevo un tuo consiglio. Assolutamente. Sono felice di aiutarti. Che tipo di consigli stai cercando? Beh, ho sentito che i centri commerciali hanno queste cose chiamate passeggini o passeggini che puoi usare per portare in giro i bambini piccoli. È vero? Sì, è assolutamente vero. I centri commerciali offrono spesso passeggini o carrelli della spesa gratuiti che puoi usare per trasportare i più piccoli. Interessante, non lo sapevo. Ed è vero che in una gita al centro commerciale si possono fare molte passeggiate? Oh, sicuramente. I centri commerciali possono essere complessi enormi e tentacolari. Puoi facilmente accumulare diverse miglia semplicemente sfogliando i diversi negozi. Wow, è bello sapersi. Dovrò assicurarmi che tutti indossino scarpe comode. Assolutamente. Le calzature comode sono un must per una gita al centro commerciale di successo, soprattutto con i più piccoli al seguito. Ottimo consiglio. C'è altro che dovrei tenere a mente mentre pianifico questo viaggio? Fammi pensare. Oh, e assicurati di mettere in valigia snack e bevande. I centri commerciali possono essere affollati ed è facile arrabbiarsi. Buon punto. Mi assicurerò di proporre alcune opzioni salutari per tenere tutti al corrente. Sembra un piano solido. Fammi sapere se hai altre domande mentre ti prepari per il grande giro di shopping. Lo farò, grazie mille per i consigli utili, Anna. Mi sento molto più preparato adesso. Lezione 3. Bucket List Adventures. Buongiorno, Anna. Ho una domanda interessante per te. Ehi, John.
Cos'hai in mente? Beh, ho pensato molto alla mia lista dei desideri ultimamente. Beh, tutti i posti che voglio visitare prima di buttarmi nel mare. Oh, interessante. Che tipo di destinazioni ci sono nella tua lista dei desideri? Beh, quello che mi sta davvero chiamando è il Grand Canyon. Ho sentito che ha le viste più belle. Il Grand Canyon è una scelta incredibile. La portata e la bellezza di quella meraviglia naturale sono semplicemente mozzafiato. È esattamente quello che ho sentito. Posso solo immaginare di stare al limite e di assorbire tutto. Ci sei mai stato prima? L'ho fatto, in realtà. Ci sono andato qualche anno fa ed è stato davvero impressionante. La vastità e la profondità del canyon sono semplicemente strabilianti. Wow, sono così gelosa. Qual è stata la tua parte preferita dell'esperienza? Questa è dura. Penso che la mia parte preferita sia stata guardare il tramonto sul canyon. Il modo in cui i colori cambiano e danzano nel paesaggio è semplicemente magico. Oh, sembra incredibile. Ora posso immaginarlo. Sicuramente lo aggiungo alla mia lista delle cose da fare quando ci vado. Ti piacerà, John. Il Grand Canyon è sicuramente una destinazione da non perdere. Non vedo l'ora, grazie per aver condiviso la tua esperienza e avermi reso ancora più entusiasta di questo viaggio. Naturalmente. Felice di aiutarti ad alimentare il tuo spirito avventuroso. Fatemi sapere se avete bisogno di altri consigli quando iniziate a pianificare la vostra vacanza nel Grand Canyon. Lo farò, grazie Anna. Sarà il viaggio di una vita. Lezione 4. I consigli degli Apostoli. Ehi, Anna, ho una domanda stimolante per te. Oh, intrigante. Cosa ti passa per la testa, John? Bene, ho riflettuto su ciò che Gesù ha detto ai suoi apostoli e sono curioso di sapere la tua opinione. Ah, capisco. Gli insegnamenti di Cristo sono certamente profondi e stimolanti. Quale aspetto ti interessa particolarmente? Sono particolarmente curioso dei consigli che Gesù diede ai suoi apostoli mentre li preparava a portare avanti la sua missione. Questo è un argomento affascinante. Da quello che ricordo, Gesù sottolineò l'importanza della fede, dell'umiltà e del servizio agli altri. Esattamente. Ha davvero portato a casa l'idea di mettere gli altri prima di noi stessi, vero? Assolutamente. Gesù sfidava costantemente i suoi seguaci ad avere un cuore pieno di compassione e ad essere disposti a fare sacrifici per il bene superiore. Assolutamente. E sembrava anche sottolineare l'importanza della resilienza di fronte alle avversità, giusto? Sì, questo è un ottimo punto. Gesù sapeva che i suoi apostoli avrebbero dovuto affrontare molte prove e tribolazioni, quindi li incoraggiò a rimanere saldi nella loro fede e a non perdere mai la speranza. Sicuramente. Trovo molto stimolante il modo in cui li ha equipaggiati per portare avanti la sua missione, anche quando la strada da percorrere era incerta. Anch'io. La saggezza e la lungimiranza mostrate da Gesù nei suoi insegnamenti sono davvero straordinarie. Preparò i suoi apostoli al successo, anche se il percorso non era sempre chiaro. L'hai detto tu.
Penso che ci sia ancora molto da imparare da quelle lezioni senza tempo oggi. Assolutamente. La guida che Gesù ha fornito ai suoi seguaci è altrettanto rilevante e di impatto nel nostro mondo moderno. Non potrei essere più d'accordo. Grazie per aver parlato con me di questo, Anna. Mi ha dato davvero molto su cui riflettere. Lezione 5. Pianificazione del viaggio. Ehi, Anna, ho una domanda per te. Hai intenzione di visitare qualche paese in particolare ultimamente? Oh, bella domanda. A dire il vero, stavo considerando un viaggio in Italia. Ci sei mai stato? Italia, eh? Sembra una destinazione fantastica. Ho sentito che il cibo e la cultura sono assolutamente incredibili. Sicuramente. Sono così incuriosito dalla ricca storia e dalla straordinaria architettura. E, naturalmente, la pasta e il vino sono una grande attrazione. Assolutamente. Anche l'Italia è sempre stata nella mia lista dei desideri. Quali parti del paese speri di esplorare? Beh, mi piacerebbe iniziare da Roma e vedere tutti i monumenti iconici come il Colosseo e il Pantheon. E poi magari avventurarsi in posti come la Toscana e la costiera amalfitana. Oh, la costiera amalfitana, sarebbe mozzafiato. Ho visto delle foto e sembra un sogno assoluto. Giusto. Posso solo immaginare di passeggiare lungo i villaggi sulla scogliera e di ammirare le acque azzurre. Sarebbe la miscela perfetta di relax e avventura. Totalmente. E potresti bilanciarlo con qualche giorno immerso nella storia e nella cultura di Roma. Sembra la perfetta vacanza italiana. Esattamente. Mi emoziono solo a parlarne. Hai pensato a dove potresti voler andare dopo? Stavo giocando con l'idea di visitare il Giappone. Sono davvero incuriosito dalla miscela di tradizione antica e innovazione moderna. Il Giappone, sarebbe un viaggio incredibile. Cosa suscita maggiormente il tuo interesse per quella destinazione? Mi piacerebbe esplorare le affollate strade di Tokyo, ammirando tutte le luci al neon e i gadget high-tech. Ma sono anche attratto dai tranquilli giardini zen e dai templi storici. Oh, sì, quella giustapposizione perfetta è ciò che rende il Giappone così affascinante. Potresti vivere un'esperienza a tutto tondo lì. Assolutamente. Sento che tornerei con una prospettiva completamente nuova. Viaggiare ha davvero un modo per allargare la mente, vero? Non potrei essere più d'accordo. Non c'è niente di meglio che uscire dalla propria zona di comfort e immergersi in una nuova cultura. Concordato. Bene, grazie per averne parlato, Anna. Mi sento ancora più ispirata a iniziare a pianificare la mia prossima grande avventura. Lezione 6. Prenotare viaggi online. Ehi Anna, stai già cercando di prenotare il tuo viaggio in Italia? L'ho fatto, in realtà. Ho fatto delle ricerche sul modo migliore per farlo. Oh sì? Cosa hai trovato finora? Sono curioso di sentire i tuoi pensieri. Beh, stavo cercando di prenotare direttamente tramite i siti web di compagnie aeree e hotel, ma sto anche considerando di utilizzare un sito di prenotazione viaggi.
Interessante. Cosa ti spinge a utilizzare un sito di prenotazione? Ho sentito che a volte puoi trovare offerte migliori prenotando tramite siti come Expedia o Kayak. Tendono ad avere più opzioni di pacchetto. Ah, capisco, ha senso. Avete trovato delle offerte specifiche che vi interessano? In realtà sì. Ho trovato un pacchetto davvero carino che include il biglietto aereo, un hotel in posizione centrale a Roma e una visita guidata al Colosseo. Wow, sembra un ottimo affare. Che tipo di risparmio stai vedendo rispetto alla prenotazione separata? Da quello che posso dire, il pacchetto mi fa risparmiare un paio di centinaia di dollari rispetto alla prenotazione di tutto singolarmente. Bello, questa è una differenza piuttosto sostanziale. Capisco perché sarebbe allettante. Esattamente. Ed evita il fastidio di dover coordinare tutto da solo. Capisci? Sicuramente. A volte vale la pena pagare un po' di più per quel fattore di convenienza. Assolutamente. Inoltre, il tour del Colosseo è qualcosa che voglio assolutamente fare, quindi averlo incluso è perfetto. Questo è un ottimo punto. Includere quel tipo di escursione è un bel vantaggio aggiuntivo. Sicuramente. Penso che andrò avanti e premerò il grilletto del pacchetto. Mi sembra il modo migliore per massimizzare la mia esperienza in Italia. Sembra una mossa intelligente. Sono sicuro che ti divertirai moltissimo laggiù. Grazie, John. Ne sono davvero entusiasta. Fammi sapere se alla fine prenoti qualcosa per il Giappone, ok? Lo farà. Goditi la pianificazione del tuo viaggio. Lezione 7. Trovare la giusta direzione. Scusi, sa per caso da che parte è la fermata dell'autobus? Certo, è in fondo alla strada sul lato destro. Non puoi perdertelo. Ah, ok, perfetto. Stavo solo cercando di capire da che parte andare. Non è affatto un problema. È proprio lì all'angolo, a pochi passi di distanza. Ottimo, grazie per le indicazioni. Non vengo da queste parti molto spesso, quindi voglio assicurarmi di non perdermi. Comprensibile. Questo quartiere può essere un po' complicato se non lo conosci. Sì, è quello che sto scoprendo. Vieni spesso in autobus da queste parti? Sì, in realtà. Lo porto al lavoro tutti i giorni. Sono lieto di aiutarti a indirizzarti nella giusta direzione. Lo apprezzo, grazie. Quale linea di autobus devo cercare? L'autobus 42 è quello che si ferma a quell'angolo. Parte ogni 20 minuti circa. Perfetto, è quello di cui ho bisogno. Bene, penso di averlo capito adesso. In fondo alla strada, sul lato destro. Esattamente. Cerca il grande cartello blu della fermata dell'autobus. Non puoi perdertelo. Capito, grazie mille per l'aiuto. Ora mi sento molto meno perso. Sono contento di aver potuto aiutare. Fatemi sapere se avete altre domande. Lo farà. Ti auguro un ottimo resto della giornata. Lezione 8.
colazione bonanza. Ehi Anna, hai sentito quel delizioso aroma dalla cucina? Sembra che qualcuno sia stato impegnato a preparare una tempesta. Buongiorno, John. Sì, non ho potuto fare a meno di notare il profumo appetitoso. Mi fa venire i brontolii allo stomaco. Bene, allora andiamo a vedere cosa c'è per colazione. Sto morendo di fame. Corri in cucina. L'ultimo che arriva deve lavare i piatti. Oh, ci sei. Corre in cucina. Sembra un piano. Mi farebbe comodo fare esercizio dopo questo pasto abbondante. Ottima idea, non vedo l'ora. Lezione 9. Una deliziosa conversazione a colazione. Ehi Anna, ho notato che hai portato dei croissant appena sfornati al lavoro oggi. Sembrano deliziosi. Ah sì, sono passato dalla panetteria mentre entravo. Ti va di provarne una? Ne ho più che a sufficienza da condividere. Mi piacerebbe molto, grazie. Non mangio un buon croissant da secoli. Allora, com'è andato il tuo weekend? Hai avuto modo di rilassarti? È stato meraviglioso. In realtà, ho passato il sabato mattina al mercato degli agricoltori e poi ho passato un piacevole pomeriggio a leggere nel parco. Così tranquillo e rinfrescante. Sembra adorabile. Vorrei aver potuto unirmi a te. Il mio fine settimana è stato un po' più frenetico, pulire la casa, fare commissioni, le solite cose. Ma sono riuscito a fare una bella corsa domenica mattina. Ah, buon per te. L'esercizio fisico è molto importante, specialmente con i nostri lavori sedentari. Dovrai davvero dedicare più tempo a questo. Beh, sai come si dice, un corpo sano, una mente sana. Forse potremmo fare una passeggiata insieme durante la pausa pranzo questa settimana? Sarebbe un bel cambio di passo. È un'idea meravigliosa. Mi piacerebbe moltissimo. Potremmo prendere un'insalata o qualcosa di leggero e goderci l'aria fresca. Sembra un piano. Non vedo l'ora. Oh, e per favore, mangia un altro croissant. Sono semplicemente divini. Lezione 10. Una vivace conversazione sugli hobby. Buongiorno, Anna. Non ho potuto fare a meno di notare che ultimamente hai portato delle prelibatezze fatte in casa dall'aspetto delizioso. Sei un abile fornaio? Buongiorno, John. Sì, mi piace cucinare nel mio tempo libero. È un hobby così rilassante e gratificante. E tu, hai qualche hobby interessante? Beh, per quanto ami i tuoi prodotti da forno, il mio hobby principale è in realtà leggere. Cerco di dedicare del tempo ogni giorno per perdermi in un buon libro. Leggere è meraviglioso. Che genere di libri ti piacciono di solito? Sono sempre alla ricerca di nuovi consigli. Sono un grande fan della narrativa storica e dei romanzi d'avventura. Recentemente, ho letto una serie affascinante sugli esploratori nella foresta pluviale amazzonica. Oh, sembra proprio la mia strada. Dovrò aggiungerlo alla mia lista di lettura. Sai, oltre a cucinare, mi piace molto anche sperimentare nuove ricette in cucina. È così? Beh, sarei più che felice di fare l'assaggiatore, se mai ne avessi bisogno. Adoro provare nuovi cibi, specialmente piatti fatti in casa.
Affare fatto. In effetti, volevo provare a preparare un classico tiramisù italiano. Forse puoi venire a cena da me una sera e fare il giudice. Sembra delizioso. Porterò il vino. Sai, è stato bello chiacchierare con te del nostro comune amore per le arti culinarie. Lezione 11. Un viaggio a Londra. Ehi Anna, volevo chiederti, hai dei piani divertenti per questo fine settimana? Strano che tu me lo dica, John. In realtà stavo pensando di fare un viaggio a Londra questo sabato. Ci sei mai stato? Londra? Sembra fantastico. Ho sempre voluto visitarlo. C'è qualcosa in particolare che speri di vedere o fare? Beh, avevo intenzione di visitare alcune delle classiche attrazioni turistiche, come Buckingham Palace e la Torre di Londra. Ma spero anche di esplorare alcune delle gemme nascoste della città. È un'ottima idea. Londra ha così tanta storia e cultura da scoprire. Fammi controllare gli orari dei treni, mi piacerebbe unirmi a te se non ti dispiace la compagnia. Niente affatto. Penso che sarebbe molto più divertente esplorare la città insieme. Inoltre, probabilmente potresti mostrarmi alcuni luoghi meno conosciuti che il turista medio potrebbe perdere. Assolutamente. Ho alcuni pub e librerie preferiti che sarei felice di condividere. Dimmi, hai in mente musei o gallerie imperdibili? Stavo pensando alla National Gallery e al VEA Museum, ma sono certamente aperto ai suggerimenti. Quale pensi sia il modo migliore per massimizzare il nostro tempo lì? Beh, se prendiamo un treno presto, probabilmente potremmo visitare alcune delle principali attrazioni turistiche prima di pranzo e poi passare il pomeriggio esplorando altre destinazioni fuori dai sentieri battuti. Sembra un piano. Proseguirò e prenoterò i nostri biglietti del treno. Sarà un'avventura così divertente. Non vedo l'ora di vedere quali tesori scopriremo a Londra. Nemmeno io. Ho la sensazione che questo sarà un viaggio indimenticabile. Fammi sapere i dettagli e sarò pronto per esplorare con te questo sabato. Lezione 12. Celebrazione dell'anniversario. Buongiorno, Anna. Non ho potuto fare a meno di notare che sembri particolarmente allegro oggi. Mi hai beccato, John. Oggi è un giorno speciale. È il mio anniversario di matrimonio con mio marito. Oh, è incredibile. Congratulazioni. Avete fatto qualcosa di speciale per festeggiare? L'abbiamo fatto sicuramente. Abbiamo iniziato la giornata con una deliziosa colazione nel nostro bar preferito. E poi stasera andremo a un concerto che desideravamo vedere da anni. Sembra un modo meraviglioso per celebrare l'occasione. Da quanto tempo siete sposati tu e tuo marito? 5 anni, riesci a crederci? Il tempo è appena passato. Ne abbiamo passate tante insieme, ma sento che siamo più forti che mai. È davvero stimolante sentirlo. Il matrimonio può essere un viaggio così bello e gratificante, anche con i suoi alti e bassi. Assolutamente. E sai, i piccoli momenti sono importanti tanto quanto i grandi festeggiamenti. Come ieri sera, abbiamo passato una notte tranquilla guardando il nostro programma preferito ed è stato semplicemente perfetto. Questo mi piace. Amare i piaceri semplici è così importante. Hai qualche consiglio per mantenere viva quella scintilla nel corso degli anni?
Direi che la chiave è trovare il tempo l'uno per l'altro, anche con orari fitti, e ricordandoti sempre di apprezzare le piccole cose del tuo partner di cui ti sei innamorato. Questa è una grande saggezza. Sono sicuro che tuo marito è un uomo molto fortunato ad averti. Spero che voi due festeggiate un anniversario assolutamente meraviglioso stasera. Grazie, John. Apprezzo molto le gentili parole. E chissà, forse un giorno sarò io a congratularmi con te per il tuo anniversario. Ah, dovremo vederlo. Per ora, sono solo felice di condividere la tua gioia. Goditi il concerto. Lezione 13. Prospettive sulla proprietà fondiaria. Ehi Anna, speravo di sentire la tua opinione su qualcosa. Ho letto della storia della proprietà fondiaria e mi ha davvero fatto riflettere. Oh, cosa hai imparato a riguardo? Sono sempre interessato a comprendere diversi punti di vista su importanti questioni sociali. Beh, da quello che ho capito, l'opinione tradizionale è che la terra appartenga alla nobiltà o ai ricchi proprietari terrieri. Ma sembra che vi fossero anche altri gruppi interessati. Ah sì, questo è un buon punto. Mentre l'aristocrazia e i ricchi mercanti detenevano sicuramente molto potere in materia di terra, anche la gente comune aveva le proprie prospettive. Esattamente. Ho letto che persino i contadini e gli operai che effettivamente si occupavano della terra ne sentivano il possesso e la responsabilità, anche se non ne possedevano il titolo legale. Questo è affascinante. Riguarda l'idea che la proprietà fondiaria non riguardi solo le pratiche burocratiche, ma anche il legame umano e l'investimento nella terra. Assolutamente. E sembra che i proprietari terrieri più ricchi a volte si scontrassero con la gente del posto sull'uso e la gestione della terra. Interessante, immagino che ci sia stata molta tensione e risentimento, con la potente élite che cercava di esercitare il controllo su terre che la gente comune considerava di diritto sua. Hai ragione. È una questione complessa senza risposte facili. Ma è importante cercare di comprendere tutte le diverse prospettive coinvolte. Sono d'accordo, osservando le sfumature e considerando le esperienze dei vari gruppi, possiamo acquisire una comprensione più olistica e ponderata delle dinamiche relative alla proprietà fondiaria. Sicuramente. È un ottimo esempio di come un problema possa avere molte sfaccettature e di quanto sia importante mantenere una mente aperta. Ci sono molte cose a cui pensare. Lezione 14. Esplorando la Spagna. Ehi Anna, muoio dalla voglia di organizzare un viaggio in Spagna. Hai qualche consiglio su come sfruttarlo al meglio? Oh, la Spagna sembra incredibile. Ho sempre voluto visitarlo. Che genere di cose speri di vedere e fare lì? Beh, mi piacerebbe visitare tutte le principali località turistiche, sai, come Barcellona, Madrid, Siviglia. Ma voglio anche cercare di allontanarmi un po' dai sentieri battuti, se possibile. Questo è un ottimo approccio. La Spagna ha una cultura e una storia così ricche che vanno ben oltre le principali città. Hai mai pensato di visitare magari qualche città più piccola e affascinante? Sicuramente. Stavo leggendo di questi villaggi bianchi in campagna che sembrano assolutamente pittoreschi. Un posto dove provare il vero stile di vita spagnolo, sai? Totalmente. E il cibo? Ho sentito che la scena delle tapas in Spagna è incredibile. Dovrai assicurarti di assaggiare tutta la cucina locale.
Sicuramente ho già intenzione di mettere in valigia un paio di pantaloni in più per tutti i pasti che ho intenzione di fare. Non vedo l'ora di assaggiare tutta la paella, i cerros e la sangria. Ah, buon piano! E non dimenticate di lasciare spazio anche per le sieste. Gli spagnoli sanno davvero come conciliare lavoro e tempo libero. Assolutamente. Ho intenzione di immergermi in tutto il rilassato stile di vita mediterraneo. Magari imparerò anche qualche frase in spagnolo già che ci sono. È un'ottima idea. La gente del posto apprezzerà davvero lo sforzo e potrai entrare in contatto con la cultura a un livello più profondo. Esattamente. Voglio che questo viaggio sia qualcosa di più di una semplice lista di luoghi da visitare. Voglio davvero immergermi in tutto, capisci? Ammiro questo approccio. La Spagna è un paese così vivace e poliedrico. C'è così tanto da scoprire oltre il livello superficiale. Totalmente. Sono davvero entusiasta di immergermi e vivere un'autentica avventura in Spagna. Grazie per i fantastici consigli, Anna. Lezione 15. Amici pelosi nel parco. Ehi Anna, sto pensando di portare il mio cane al parco questo fine settimana. Vuoi unirti a me con il tuo cucciolo? Sembra così divertente. Sono sicuro che i nostri cani adorerebbero correre e giocare insieme. Fantastico. Il mio piccolino è rinchiuso troppo a casa ultimamente. Potrebbe usare l'esercizio e la socializzazione. Lo stesso qui. Il mio cane si emoziona così tanto ogni volta che andiamo al parco. Ama fare nuove amicizie a quattro zampe. Scommetto che andranno d'accordo. Il mio cane è super gentile e adora conoscere nuove persone e animali domestici. È fantastico! Il mio cane può essere un po' timido all'inizio, ma una volta che si è riscaldato è un vero idiota. Ah, beh, sono sicuro che tireranno fuori il meglio l'uno dall'altro. I parchi sono il posto perfetto perché i cani siano semplicemente cani, sai? Sicuramente. E sarà bello per noi prendere una boccata d'aria fresca e goderci anche la vita all'aria aperta. Forse possiamo anche preparare un piccolo picnic. Oh, ottima scelta. Posso portare alcuni dei miei famosi dolcetti per cani fatti in casa e tu puoi fornire snack agli umani. Sembra un piano. Questa sarà la migliore giornata al parco a misura di cane. Non vedo l'ora. Nemmeno io. Sono sicuro che i nostri cuccioli si divertiranno un mondo a correre e fare nuove amicizie. Assolutamente. Sarà l'inizio di una bellissima amicizia che porta a spasso i cani. Me lo sento. Sicuramente non vedo l'ora. Fammi sapere qual è l'orario migliore per te e lo faremo accadere. Lo farà. Lo chiamerò con il mio cane e ti richiamerò. Sarà sicuramente il momento clou del nostro weekend. Sono d'accordo, è ora di far uscire i cani, giusto? Non vedo l'ora, Anna. Lezione 16. Esplorazione dell'eredità europea. Buongiorno, Anna. Avete pensato all'eredità europea delle idee politiche? Ho letto qualcosa al riguardo ultimamente. Oh, questo è un argomento affascinante. Mi piacerebbe sentire i tuoi pensieri. Come pensa che l'eredità europea abbia plasmato il nostro mondo moderno? Beh, sai, spesso diamo per scontati i fondamenti della democrazia, dello Stato di diritto e dei diritti individuali che risalgono all'Europa.
Senza questa eredità, forse non avremmo ottenuto tanto quanto abbiamo ottenuto. Assolutamente. I pensatori illuministi in Europa hanno davvero gettato le basi per molti dei progressi politici e sociali a cui abbiamo assistito. È incredibile pensarci. Esattamente. Personaggi come Locke, Rousseau e Montesquieu hanno avuto un'influenza così profonda sullo sviluppo del governo e della società moderni. MMM. E non dimentichiamo l'impatto della Rivoluzione francese e della Rivoluzione americana, entrambe fortemente ispirate alle tradizioni filosofiche europee. Buon punto. Quegli eventi sismici hanno davvero messo in pratica quelle idee e hanno dimostrato il loro potere di trasformare il mondo. Sicuramente. È incredibile pensare a quanto il nostro attuale panorama politico sia radicato in quel ricco patrimonio europeo. Totalmente. E, naturalmente, l'eredità continua a evolversi e a dare forma a nuove idee e movimenti oggi. È un processo continuo. Assolutamente. C'è ancora tanto da scoprire ed esplorare per quanto riguarda l'eredità europea. È un pozzo profondo di storia e pensiero. Sicuramente potrei parlarne tutto il giorno, ma non voglio monopolizzare la conversazione. Quali sono i tuoi pensieri sull'argomento? Bene, penso che sia una parte estremamente importante della nostra storia globale condivisa che merita maggiore attenzione e apprezzamento. C'è così tanto da imparare da esso. Sono pienamente d'accordo. L'eredità europea ha avuto un impatto così profondo e duraturo ed è fondamentale comprenderla e celebrarla. Non potrei essere più d'accordo. Questa è stata una discussione davvero coinvolgente. Sono lieto che abbiamo avuto modo di esplorare questo argomento insieme. Anch'io, Anna. Discutere dell'eredità europea è stato un vero piacere. Grazie per aver condiviso le tue opinioni. Lezione 17. Aumentare la produttività. Ehi, Anna. Hai notato miglioramenti nella tua produttività ultimamente? Sai, in realtà l'ho fatto. Sto provando nuove strategie e sento di avere molta più energia durante il giorno. È fantastico. Che tipo di cose hai fatto per aumentare la tua produttività? Beh, per prima cosa, mi sto sforzando consapevolmente di fare delle pause regolari e alzarmi dalla scrivania più spesso. Trovo che questo mi aiuti davvero a ricaricarmi. Ah, questo è un ottimo punto. È così facile ararsi e finire per sentirsi svuotati. Le pause sono fondamentali. Esattamente. E ho anche cercato di pianificare meglio la mia giornata, stabilendo priorità chiare e bloccando le mie attività. Bello, è un approccio intelligente. Avere quella struttura e quell'attenzione può fare una grande differenza. Totalmente. E ho scoperto che eliminare le distrazioni, come chiudere schede non necessarie e disattivare le notifiche, è stato un punto di svolta. Oh sì, quelle piccole cose possono davvero aumentare e ridurre la tua produttività. Ridurre al minimo le distrazioni è così importante. Assolutamente. E l'altra cosa che ha avuto un grande impatto è stata essere più consapevole dei miei livelli di energia durante il giorno. Ah sì, sintonizzarsi su quando ti senti meglio e ottimizzare i tuoi orari in base a questo. Una mossa intelligente. Esattamente. Ho notato che sono molto più produttivo al mattino,
quindi cerco di affrontare i miei compiti più importanti. Questo ha assolutamente senso. Sfruttare i propri ritmi naturali è fondamentale. Sembra che tu abbia un ottimo sistema in funzione. Grazie, John. Sono davvero soddisfatto dei progressi che ho fatto. È incredibile la differenza che possono fare queste piccole modifiche. Sicuramente dovrò provare alcune delle tue strategie. A me servirebbe un aumento della produttività. Bene, sono felice di condividere altri suggerimenti se sei interessato. Il lavoro di squadra fa funzionare il sogno, giusto? Assolutamente. Ho tutte le orecchie. È stato molto utile. Grazie per l'ottima conversazione, Anna. Lezione 18. Preservare il Bison Bounty. Ehi, Anna, sapevi che una sola caccia al bufalo potrebbe produrre più di 30.000 libbre di carne? Wow, è una quantità incredibile di cibo da una sola caccia. Come facevano a conservare tutta quella carne allora? Beh, i nativi americani avevano dei modi piuttosto ingegnosi per preservarlo. Spesso conservavano la carne nel grasso per mantenerla fresca. Affascinante! Non riesco nemmeno a immaginare la logistica di tutto ciò. Dove metterebbero almeno 30.000 libbre di carne? Erano maestri nell'utilizzare ogni parte del bufalo. Niente è andato sprecato. Asciugavano la carne, usavano le pelli e ricavavano persino attrezzi con le ossa. È un'incredibile sostenibilità e intraprendenza. Scommetto che avevano un sistema ben funzionante per la lavorazione e la conservazione di tutta quella carne. Oh sì, è stato un processo ben affinato. Tagliavano la carne a listarelle sottili e la facevano essiccare al sole per farla a scatti. Intelligente. L'asciugatura lo aiuterebbe a durare molto più a lungo. E conservarlo nel grasso è geniale per mantenerlo fresco. Esattamente. Quei cacciatori sapevano cosa stavano facendo. Avrebbero abbastanza carne da una sola caccia per sfamare l'intera tribù per mesi. Wow, è davvero impressionante. Ho molto rispetto per la loro capacità di massimizzare ogni briciola di quella taglia di bisonti. Sicuramente erano veri maestri della sopravvivenza e della sostenibilità nella natura selvaggia. È affascinante conoscere queste antiche tecniche di conservazione degli alimenti. Ti fa davvero apprezzare quanto fossero intraprendenti. Assolutamente. Queste sono sicuramente alcune lezioni che tutti potremmo imparare da oggi. Non c'è dubbio. Grazie per aver condiviso questa storia interessante. John, ti dà davvero una nuova prospettiva. In qualsiasi momento, felice di impazzire per questo genere di cose. Mi lascia sbalordito dall'incredibile ingenuità dei nostri antenati. Lezione 19. L'arte della creatività. Buongiorno, Anna. Volevo chiederti, qual è la tua opinione sulle migliori forniture artistiche per artisti in erba? Oh, questa è una bella domanda. Essendo anch'io un po' appassionato d'arte, ho sicuramente qualche idea in merito. Fantastico, sono pazzo. Volevo esplorare di più il mio lato creativo, ma sono un po' sopraffatto da tutte le opzioni disponibili. Capisco perfettamente. Beh, direi che un buon punto di partenza è investire in delle matite colorate di alta qualità, un bel blocco da disegno e alcuni pennelli di base. Ah, questo ha senso.
Immagino che la qualità dei materiali possa fare una grande differenza, eh? Assolutamente. Migliori sono le forniture, più soddisfacente è il processo creativo. E non dimenticate cose come strumenti per sfumare e gomme da cancellare. Bella chiamata. Non avrei nemmeno pensato a quei piccoli extra. Qualche altro articolo indispensabile secondo te? Fammi pensare. Oh, consiglio vivamente di procurarti un set di penne da disegno con vari spessori di linea. Sono super versatili. Oh, penne da disegno, capito. E che mi dici della vernice? Qualche tipo particolare suggeriresti per i principianti? Beh, gli acrilici sono un ottimo punto di partenza. Sono convenienti, facili da lavorare e puoi sovrapporli bene. Fantastico, è davvero utile. Sento che ora sto acquisendo una buona conoscenza dell'essenziale. Sono contento di essere stato d'aiuto. Oh, e ancora una cosa. Non dimenticare un album da disegno di buona qualità. Questa è la chiave per sviluppare le tue abilità di disegno. Giusto, notato. Tutto questo è molto prezioso, Anna. Non vedo l'ora di iniziare a raccogliere le mie forniture artistiche. Meraviglioso! Sono sicuro che creerai dei pezzi fantastici. Ricordati solo di divertirti con il processo. Assolutamente. Questo è il punto, vero? Grazie mille per i fantastici consigli. Lo apprezzo davvero. Quando vuoi, John. Sono felice di aver potuto aiutarti ad accendere la tua scintilla creativa. Fammi sapere come va, ok? Lo farà. È stata una bella conversazione. Sai davvero cosa fare quando si tratta di forniture artistiche. Lezione 20. Conversazioni contrattuali. Buon pomeriggio, Anna. Volevo discutere del nostro contratto, credo che potremmo rafforzarlo con alcune aggiunte chiave. Interessante. John, sono pazzo. Che tipo di aggiunte avevi in mente? Beh, stavo pensando che potremmo includere più dettagli sui risultati finali e sulla tempistica. Ciò contribuirebbe a fornire aspettative più chiare. Questo è un buon punto. Scadenze e traguardi più definiti potrebbero sicuramente ottimizzare il nostro flusso di lavoro. Esattamente. E forse potremmo anche incorporare un linguaggio sui diritti di proprietà intellettuale. Bella chiamata. Assicurarsi di avere una comprensione condivisa sulla proprietà e sui diritti di utilizzo è fondamentale. Assolutamente. Voglio assicurarmi che siamo entrambi completamente protetti mentre andiamo avanti con questo progetto. Concordato. Qualche altra disposizione che ritiene possa rafforzare il contratto? Beh, un'altra cosa che avevo in mente era una clausola di risoluzione delle controversie. Nel caso dovessimo imbatterci in qualche ostacolo lungo la linea. Questo è un pensiero intelligente. Avere un processo chiaro per affrontare i conflitti darebbe tranquillità a entrambi. Totalmente. Immagino sia meglio chiarire tutti questi dettagli in anticipo, capisci? Completamente. Più il contratto è completo, più agevole sarà la collaborazione. Esattamente i miei pensieri. Allora cosa ne pensi? Fissiamo un orario per rivedere insieme il contratto? Mi sembra una buona idea.
Mi fa piacere ritagliarmi un po' di tempo per esaminarlo riga per riga. Eccellente. Apprezzo che tu sia così disponibile a rafforzare il nostro accordo. Renderà questo progetto solido come una roccia. Allo stesso modo, John, sono lieto che siamo entrambi d'accordo sul rafforzamento dei dettagli del contratto. Assolutamente. È stata una conversazione davvero produttiva. Sono sicuro che ci stiamo preparando per il successo. Lezione 21. Superare l'intimidazione. Buongiorno, Anna. Volevo parlarti di qualcosa che mi è venuto in mente ultimamente. Oh, cos'è quello, John? Beh, trovo che il contatto visivo sia un po' intimidatorio in certe situazioni. Capisco. Questa può sicuramente essere una sfida per alcune persone. Cosa pensi che contribuisca a creare quel sentimento per te? Non ne sono del tutto sicuro. Penso che possa avere a che fare con il sentirsi vulnerabili o messi in difficoltà. È comprensibile. Il contatto visivo può essere molto intimo ed esporci in un modo che alcuni trovano scomodo. Esattamente. E in contesti professionali, può sembrare ancora più intenso, sai? Assolutamente. È come se ci fosse una maggiore pressione in un contesto più formale. Sicuramente. Qualche suggerimento su come posso lavorare per sentirmi più a mio agio con il contatto visivo? Beh, una cosa che mi ha aiutato è ricordare che è una strada a doppio senso. Stabilire un contatto visivo è un segno di fiducia e impegno. Questo è un buon punto. Tendo a pensarlo come l'altra persona che cerca di leggermi, piuttosto che uno scambio reciproco. Giusto. Prova a riformularlo come un modo per ascoltare e connetterti attivamente, piuttosto che essere messo in difficoltà. Mi piace questa prospettiva. E forse posso iniziare in piccolo, con momenti di contatto visivo più brevi. Esattamente. Piccoli passi. Puoi aumentare gradualmente la durata man mano che costruisci quel muscolo di conforto. Questo ha senso. E forse posso anche concentrarmi sul mantenimento del contatto visivo durante parti specifiche di una conversazione. Sicuramente. Individuare determinati momenti, ad esempio quando stai sottolineando un punto chiave, può aiutarti a renderlo più naturale. Ottimo consiglio. Grazie per aver dedicato del tempo per discuterne con me, Anna. Certo. John, sono felice di trovare modi per farti sentire più a tuo agio. È un'abilità importante da sviluppare. Lo è davvero. Sono sicuro che con un po' di pratica posso superare questo ostacolo. Assolutamente. Ricorda solo di essere paziente con te stesso. Superare le intimidazioni richiede tempo e impegno costante. Buon punto. Lo terrò a mente mentre lavoro per migliorare il mio livello di comfort nel contatto visivo. Lezione 22. Budget Apartment Hunt. Dimmi, Anna, sono alla ricerca di un nuovo appartamento e potrei usare il tuo contributo. Oh, davvero? Che tipo di posto stai cercando, John? Beh, spero di trovare qualcosa di abbordabile, idealmente intorno ai $1.200 al mese.
$1.200 al mese. È un budget decente con cui lavorare. Dove stai concentrando la tua ricerca? Ho cercato nel centro della città, ma i prezzi sembrano piuttosto alti. Posso immaginare. La zona del centro è solitamente la più cara. Hai considerato i sobborghi o i quartieri periferici? Questo è un buon punto. Non ho ancora esplorato davvero quelle aree. Qualche consiglio? Beh, c'è un quartiere a circa 15 minuti dal centro della città che è abbastanza abbordabile. Ci sono un sacco di nuovi complessi di appartamenti. Oh, sembra promettente. Qual è l'atmosfera generale di quell'area? È un quartiere emergente, con un bel mix di giovani professionisti e famiglie. Nelle vicinanze ci sono anche molti negozi e ristoranti. Sembra proprio la mia strada. Qual è l'affitto medio per una camera da letto in quella zona? Da quello che ho visto, probabilmente potresti trovare una bella camera da letto nella gamma da $1.100 a $1.300. Perfetto, si adatta bene al mio budget. Sicuramente darò un'occhiata a quel quartiere. Fantastico! Sono lieto di poterti indicare la giusta direzione. Fammi sapere se hai bisogno di altri consigli per la ricerca di un appartamento. Lo farò, grazie mille Anna. Questo mi dà un ottimo punto di partenza per la mia ricerca. Felice di aiutarti. Ti auguro buona fortuna nel trovare il nuovo posto perfetto. Lo apprezzo. Ti terrò aggiornato su come va la ricerca dell'appartamento. Lezione 23. Preparativi per una serata al cinema. Va bene Anna, sei eccitata quanto me per la nostra serata al cinema questo fine settimana? Assolutamente. Non vedevo l'ora che arrivasse da anni. Sei riuscito a procurarti gli snack e le bevande di cui avevamo bisogno? Ci puoi scommettere. Ho fatto scorta di tutto l'essenziale, popcorn, caramelle, bibite gassate, tutto il resto. C'è altro che pensi che dovremmo prendere? Fammi pensare. Oh, lo so. Dovremmo prendere anche del gelato. Non si mangiano mai troppi snack da film. Ottima idea, mi assicurerò di aggiungerlo alla lista. C'è qualcos'altro che vuoi prendere mentre siamo fuori? Beh, ho notato alcune nuove uscite nel negozio di video che sembravano promettenti. Potrebbe essere divertente dargli un'occhiata. Oh, ottima scelta. Non vedo l'ora di vedere quali nuovi titoli hanno. Sarà la migliore serata al cinema di sempre. Sono d'accordo. Ci divertiremo tantissimo. Praticamente sento già l'odore dei popcorn burrosi. Anch'io. Mi viene fame solo a pensarci. Va bene, assicuriamoci di avere tutto ciò di cui abbiamo bisogno. Suona bene, ricontrollerò la lista e ci vediamo al negozio, ok? Perfetto, ci vediamo presto. Sarà epico, lo sento.